C'è quell'antipatico che non l'hai mai visto sorridere Quello che non chiude mai fatto per piacere e per vincere C'è il predestinato, lui che appena nato vince C'è quello da dire che non lo va a dire e lui lo sa C'è quello da dire che non lo va a dire e lui lo sa C'è quello da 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 dire e lui lo sa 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 E lui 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 sa